La Vergine Maria nel regno della Divina Volontà. 22° giorno. La Regina del Cielo nel regno della Divina Volontà, il piccolo Re Gesù è nato. Gli angeli lo additano e chiamano i pastori ad adorarlo. Cielo e terra esultano, ed il sole del Verbo Eterno, facendo il suo corso, dirà dalla notte del peccato e dà principio al pieno giorno della grazia. Dimora in Betlemme. L'anima alla sua mamma celeste. Oggi, mamma santa, sento una foga d'amore e sento che non posso stare se non vengo alle tue ginocchia materne per trovare nelle tue braccia il celeste bambinello. La sua bellezza mi rapisce, i suoi sguardi mi feriscono e le sue labbra atteggiate a gemere e a dare in singhiozzo di pianto mi strappano il cuore ad amarlo. Mamma mia carissima, io lo so che tu mi ami, perciò ti prego di darmi un posticino nelle tue braccia affinché gli dia il mio primo bacio. Versi il mio cuore nel piccolo Re Gesù e gli affidi i miei segreti interessanti, che tanto mi opprimono, e per farlo sorridere gli dirò: la mia volontà è tua e la tua è mia, perciò forma in me il regno del tuo fiat divino. Fiat, fiat, fiat mi. Lezione della Regina del Cielo alla figlia sua. Figlia mia carissima, come ti sospiro nelle mie braccia per avere il gran contento di poter dire al nostro piccolo re bambinello: non piangere, carino mio. Vedi, qui con noi c'è la piccola figlia mia che vuole riconoscerti per re e darti il dominio nell'anima sua per farti distendere in lei il regno della Divina Volontà. Ora, figlia del mio cuore, mentre starai tutta intenta a vagheggiare il pargoletto Gesù, prestami attenzione ed ascoltami. Tu devi sapere che era mezzanotte quando il piccolo re neonato uscì dal mio seno materno. Ma la notte si cambiò in giorno. Colui che era padrone della luce metteva in fuga la notte dell'umana volontà, la notte del peccato, la notte di tutti i mali. E per segno di ciò che faceva nell'ordine delle anime con il solito suo fiat onnipotente, la mezzanotte si cambiò in giorno fulgidissimo. Tutte le cose create correvano per inneggiare in quella piccola umanità il loro creatore. Il sole correva per dare i suoi primi baci di luce al bambinello Gesù e riscaldarlo con il suo calore. Il vento imperante con le sue ondate purificava l'aria di quella stalla e con il suo dolce gemito gli diceva: ti amo. I cieli si scuotevano fin dalle fondamenta, la terra esultava e fremeva fin nell'abisso, il mare tumultuava con le sue onde altissime, insomma, tutte le cose create riconobbero che il loro creatore già stava in mezzo a loro e tutte facevano a gara ad inneggiarlo. Gli stessi angeli, formando luce nell'aria con voci melodiose da potersi sentire da tutti, dicevano: gloria a Dio nel più alto dei cieli, pace in terra agli uomini di buona volontà. G.
Già è nato il celeste bambino nella grotta di Betlemme, avvolto in poveri pannicelli, tanto che i pastori, perché stavano in veglia, ascoltarono le voci angeliche e corsero a visitare il piccolo re divino. Onde, figlia mia cara, continua ad ascoltarmi. Come io lo ricevetti nelle mie braccia e gli diedi il mio primo bacio, sentii il bisogno d'amore di dare del mio al mio figlio bambino e porgendogli il mio seno gli diedi il latte abbondante. Latte formato dallo stesso fiat divino nella mia persona per alimentare il piccolo re Gesù. Ma chi può dirti ciò che io provavo nel fare ciò e i mari di grazia, d'amore, di santità che mi dava il figlio mio per contraccambiarmi. Io quindi lo involsi in poveri magnitidi pannicelli e lo adagiai nella mangiatoia. Questa era la sua volontà, io non potevo fare a meno di eseguirla. Ma prima di fare ciò, feci parte al caro San Giuseppe dandolo nelle sue braccia. Come gioii se lo strinsi al cuore e il dolce bambinello versò nell'anima sua torrenti di grazia. Quindi, insieme con San Giuseppe, aggiustammo un po' di fieno nella mangiatoia e distaccandolo dalle mie braccia materne lo posi a giacere dentro di essa. E la mamma tua, rapita dalla beltà dell'infante divino, se ne stava la maggior parte del tempo, genuflessa innanzi a lui. Mettevo in moto tutti i miei atti d'amore, tutti i miei mari d'amore, che il volere divino aveva formato in me per amarlo, adorarlo e ringraziarlo. E il pargoletto celeste, che faceva nella mangiatoia? Un atto continuato della volontà del nostro Padre Celeste, che era anche sua, ed emettendo gemiti e sospiri, vagiva, piangeva, chiamava tutti, col dire nei suoi gemiti amorosi: «Venite tutti, figli miei, per amor vostro son nato al dolore, alle lacrime. Venite tutti a conoscere l'eccesso del mio amore, datemi un ricetto nel vostro cuore». E ci fu un via vai di pastori che vennero a visitarlo e a tutti dava il suo sguardo dolce ed il suo sorriso d'amore nelle sue stesse lacrime. Ora, figlia mia, una parolina a te. Tu devi sapere che tutta la mia gioia era tenere nel mio grembo il mio caro figlio Gesù. Ma il volere divino mi fece intendere che lo mettessi nella mangiatoia a disposizione di tutti, affinché chiunque lo volesse potesse vezzeggiarlo, baciarlo e prenderlo nelle proprie braccia come se fosse suo. Era il piccolo re di tutti, quindi tenevano il diritto di farsene un dolce pegno d'amore.
ed io per compiere il volere supremo mi privai delle mie gioie innocenti ed incominciai con le opere e i sacrifici l'ufficio di madre di dare Gesù a tutti. Figlia mia, la divina volontà è esigente e vuole tutto, anche il sacrificio delle cose più sante, e a seconda delle circostanze il grande sacrificio di privarsi dello stesso Gesù. Ma questo è per distendere maggiormente il suo regno e per moltiplicare la vita dello stesso Gesù. Perché quando la creatura per amore suo si priva di lui, e tale è tanto il suo eroismo e il sacrificio che tiene virtù di produrre una vita novella di Gesù, per poter formare un'altra abitazione a Gesù. Perciò, figlia cara, sii attenta e sotto qualunque pretesto, non negare mai nulla alla divina volontà. L'anima, Mamma Santa, le tue belle lezioni mi confondono, ma se vuoi che le metta in pratica, non mi lasciare sola, affinché quando mi vedi soccombere sotto il peso enorme delle privazioni divine, mi stringa il tuo materno cuore e io sentirò la forza di non negare mai nulla alla divina volontà. Fiat, fiat, fiat mi. Fioretto, oggi per onorarmi verrai per ben 3 volte a visitare il bambinello Gesù baciandogli le sue piccole manine e gli farai 5 atti d'amore per onorare le sue lacrime e per quietargli il pianto. Giaculatoria. Mamma Santa, versa le lacrime di Gesù nel cuore mio, affinché disponga in me il trionfo della volontà di Dio. Fiat, fiat, fiat mi, fiat mi, fiat mi.